Cos'è Navin? Cos'è? Cosa? C'è non solo un pesce? Solo uno? Eva? Amore, ciao a tutti i quartieri, ciao! Oh piccoli, cosa c'è qua? We're coming here for what? For ice cream? Oh we're taking ice cream, right? American ice cream. Dai Navin, let's go. Guarda che bello qua. Guarda Navin, look at the lights, beautiful, look. Andiamo a guardare cosa c'è qua, Navin. Eccolo la famiglia, lupi. Eccolo la famiglia, lupi. Eccolo la famiglia, lupi. Eba, Eva, Eva, va. Come vuole? Oh, oh. Eba, è du, eh? Guarda che bella luce, Navin. Ma果ì? guarda che bella luce